Il relitto Il relitto Il relitto Avevo due ore di tempo Prima di salire a bordo del battello Per l'isola di Re Il Genguiton E fece un giro per la città È veramente una bizzarra città E di gran carattere La Rochelle Con le sue strade Intersecante Si come un labirinto Con i marciapiedi che corrono sotto i portici interminabili Portici come quelli della Rue de Rivoli Ma bassi Di quelle logge ad archi schiacciati Misteriose Che sembrano costruite e rimaste lì come uno scenario di cospiratori Uno scenario antico e suggestivo delle guerre di un tempo Delle eroiche e selvagge guerre di religione È una vecchia città ugonotta Grave, discreta Senza nessuno di quei monumenti meravigliosi Che danno a Juan tanta magnificenza Ma notevole per tutta la sua fisionomia severa Un po' segreta anche Una città di lottatori ostinati Dove debbono sbocciare i fanatismi Una città dove si esaltò la fede dei calvinisti E dove nacque la congiura dei quattro sergenti Dopo aver vagabondato per un po' di tempo Per quelle curiose strade Salì a bordo di un piccolo battello a vapore Nero e panciuto Che doveva condurmi all'isola di Re Partì soffiando come fosse in collera Passò fra le due torri antiche Che montano la guardia al porto Attraversò la rada Uscì fuori della diga costruita da Richelieu E le cui pietre enormi si vedono affiorare Chiudendo la città come un'immensa collana Poi piegò verso destra Era una di quelle giornate tristi Che opprimono Che schiacciano lo spirito Gravano il cuore Spengono in noi ogni valore e ogni energia Una giornata grigia, glaciale Insudiciata da una bruma pesante Umida come una poltiglia Fetida A respirarsi come vapori di fognatura Sotto quel soffitto di nebbia bassa e sinistra Il mare giallo Il mare poco profondo e sabbioso Di quelle spiagge esterminate Si stendeva senza una ruga Senza un moto Senza vita Un mare d'acqua torbida D'acqua grassa D'acqua stagnante E Jean Guiton lo solcava Rollando un poco Per abitudine Tagliava quella massa opaca e liscia E si lasciava dietro qualche onda Qualche sciaguattio Qualche increspatura Che ben presto spariva Mi mise a parlare col capitano Un ometto quasi privo di arti Rotondo ed ondolante Come il suo battello Desideravo sapere qualche particolare Sul sinistro che andavo ad accertare Un grande tre alberi a vele quadre Di Saint-Nazaire Il mari Joseph Era andato ad arenarsi Durante una notte di tempesta Sulle sabbie dell'isola di Re Il fortunale aveva gettato Così lontano quel bastimento Scriveva l'armatore Che era stato impossibile Rimetterlo a galla E si era dovuto togliere In gran fretta Tutto ciò che poteva essere asportato Mio compito era dunque Accertare lo stato del reddito Valutare quali dovevano essere Le sue condizioni Prima del naufragio Giudicare se fossero stati fatti Tutti gli sforzi Per rimetterlo a galla Io venivo in qualità Di agente della compagnia Per testimoniare poi In contraddittorio Se ve ne fosse stato bisogno Durante il processo Ricevuto il mio rapporto Il direttore doveva prendere Le misure Che avrebbe ritenuto necessarie Per salvaguardare I nostri interessi Il capitano del Jean Diton Conosceva perfettamente il caso Essendo stato chiamato A prendere parte Con la sua nave Ai tentativi di salvataggio Mi raccontò la sciagura Del resto molto semplice Il marì Joseph Spinto da un vento furioso Perduto nella notte Navigando a caso Su un mare di schiuma Un mare di caffelatte Diceva il capitano Era venuta ad arrestarsi In quegli immensi banchi di sabbia Che trasformano Nelle ore di bassa marea Le rive di quella regione In sara sterminati Parlavo Ma guardavo anche intorno a me Fra l'oceano E il cielo pesante Rimaneva uno spazio libero Dove l'occhio arrivava lontano Costeggiavamo una terra È l'île del re? Domandai Sì signore E improvvisamente il capitano Tenendo la mano dritta Davanti a noi Mi indicò nel mare aperto Una cosa quasi impercettibile E mi disse Eccola Eccola la vostra nave Il marisio Sef? Precisamente Ero stupefatto Quel punto nero Quasi invisibile Che avrei scambiato Per uno scoglio Mi appariva almeno A tre chilometri Dalla costa Ma capitano Ripresi Ci devono essere Cento braccia d'acqua Nel punto che mi indicate Si mise a ridere Cento braccia Amico mio Vi dico Che ce ne saranno appena due Era uno di Bordeaux Continuò Adesso è alta marea Sono le nove e quaranta Andatevene lungo la spiaggia Mani in tasca Dopo aver fatto colazione All'albergo del Delfino E vi garantisco Che alle due e cinquanta O al massimo alle tre Voi raggiungerete il relitto A piedi asciutti Amico mio E avrete a disposizione Da un'ora e tre quarti A due ore Per trattenervici sopra Non di più Mi raccomando O rimarrete in trappola Più il mare va lontano E più veloce Torna indietro Questa costa È bassa come una piattola Rimettetevi in strada Alle quattro e cinquanta Credete a me E rimettete piede Alle sette e mezza Su Gengiton Che questa sera stessa Vi deporrà sulla banchina Di La Rochelle Ringraziare il capitano E andai a sedermi a prua Per guardarmi la cittadina Di San Marten Alla quale Ci avvicinavamo rapidamente Assomigliava A tutti i porti in miniatura Che fanno da capitale A tutte le magre isole Disseminate lungo i continenti Era un grosso villaggio Di pescatori Con un piede nell'acqua E uno in terra Che campava di pesci E di volatili Di legumi e di conchiglie Di radici e di molluschi L'isola è molto piatta Poco coltivata E sembra tuttavia Molto popolosa Ma non mi avventurai Nell'interno Dopo colazione Superai un piccolo promontorio Poi dato che il mare Si ritirava rapidamente Me ne andai Attraverso la renile Verso una specie Di roccia nera Che scorgevo Laggiù Sopra il filo dell'acqua Camminai di buon passo Su quella pianura gialla Elastica come carne E che sembrava sudare Sotto i piedi Lì Poco prima Era il mare Ora Lo scorgevo lontano Che sfuggiva A perdita d'occhio E non distinguevo più La linea Che separava la sabbia Dall'oceano Mi sembrava di assistere A una gigantesca E soprannaturale Fantasmagoria Poco fa Davanti a me Vi era l'Atlantico Poi era sparito Fra la sabbia Come fanno gli scenari Nelle botole Del palcoscenico E ora Camminavo in mezzo A un deserto Soltanto La sensazione E l'alito Dell'acqua Persistevano Dentro di me Sentivo l'odore Delle alghe L'odore Dei frangenti Il rude Buon odore Del litorale Camminavo a passi rapidi E non avevo più freddo Guardavo il relitto Rimasto in secco Che ingrandiva Mano a mano Che andavo avanti E assomigliava Ora A un'enorme Balena naufragata Sembrava Che uscisse fuori Dalla terra E assumeva Su quell'immensa Distesa piatta E gialla Proporzioni Sorprendenti Lo raggiunsi Finalmente Dopo un'ora Di cammino Giaceva Su un fianco Fracassato Mostrando le ossa Rotte Come le costole Di una bestia Le sue ossa Di legno Incatramato Trafitte Da chiodi enormi Già la sabbia L'aveva invaso Entrando per ogni Fessura E lo teneva lì In suo possesso E non l'avrebbe Più lasciato Sembrava Averci messo Radici La prua Era penetrata Profondamente In quella spiaggia Dolce e perfida Mentre la poppa Rialzata Sembrava lanciare Verso il cielo Come un richiamo Disperato Quei due nomi Bianchi sul bordo Nero Marie Joseph Detti la scalata Quel cadavere Di nave Dalla parte Più bassa E arrivato sul ponte Penetrai Nell'interno La luce Entrando dai Boccaporti Sfondati E dalle fessure Dei fianchi Illuminava tristemente Quella specie Di lunghe E cupe cavità Piene di rivestimenti Di legno Schiantati Non c'era ormai Più là dentro Altro che sabbia A far da pavimento A quel sotterraneo Di tavole rotte Mi mise a prendere Appunti Sullo stato Del bastimento Mi ero seduto Sopra un barile vuoto E saccheggiato E scrivevo Alla luce Di una larga fessura Attraverso la quale Potevo scorgere La distesa illimitata Della spiaggia Uno strano Brivido di freddo E di solitudine Mi correva sulla pelle Ogni tanto Smettevo di scrivere Per ascoltare Il rumore indistinto E misterioso Del relitto Rumore di granchi Che glattavano i bordi Con gli uncini Delle loro branchie Rumore di mille Minuscoli animali marini Che avevano già preso Dimora Su quel morto E poi anche Il rumore dolce E regolare Della teredine Che rode senza tregua Col suo cigolio Di trivella Tutte le vecchie strutture Che scava E divora All'improvviso Udì voci umane Lì Vicinissime a me Feci un balzo Come all'apparire Di uno spettro Credetti davvero Durante un secondo Di veder sorgere In fondo Alla sinistra cavità Due annegati Che mi narrassero Il loro trapasso Certo è Che non ci misi molto A enerpicarmi sul ponte Facendo forza Sui polsi E scorsi in piedi Verso la prua Un alto signore Con tre giovinette O per meglio dire Un alto inglese Con tre miss Non ve dubbio Che la loro paura Fu anche più grande Della mia Quando videro Emergere all'improvviso Un essere umano Lì Sul tre alberi Abbandonato La ragazza più giovane Scappò via Le altre due Si strinsero Con le braccia Intorno al padre Quanto a lui Aveva spalancato La bocca E fu questo Il solo segno Che diede Della sua emozione Poi dopo pochi secondi Parlò Oh signor Essere voi Il proprietario Di questa bastimenta Sì signore Io potere visitare Sì signore Pronunciò allora Una lunga frase In inglese Di cui distinsi Solo questa parola Graciose Ricorrente Più volte Vedendo che cercava Un punto Per salire in coperta Gli indicai Quello migliore E gli tesi la mano Venne su E poi Aiutammo le tre giovinette Ormai rincuorate Erano Deliziose Soprattutto la maggiore Una biondina Diciottenne Fresca come un fiore E così fine Così graziosa È proprio vero Che le belle inglesine Assomigliano a tenere Creature marine Si sarebbe detto Che tutte e tre Fossero allora Uscite dalla sabbia E che i loro capelli Ne avessero Conservato la tinta Fanno pensare Con la loro freschezza Ai colori delicati Delle conchiglie rosa E alle perle Eridecenti Rare Misteriose Che si schiudono Nelle profondità Sconosciute Degli oceani Parlava lei Un po' meglio Del padre E ci fece Da interprete Dovetti raccontare Il naufragio Nei minimi particolari Che inventai Come se avessi assistito Alla catastrofe Poi tutta la famiglia Scese nell'interno Del relitto Appena furono penetrati In quella tetra corsia Rischiarata appena Gettarono esclamazioni Di stupore Di ammirazione E insieme Il padre e le figlie Presero degli album Da disegno Che erano nascosti Senza dubbio Nelle tasche Dei loro ampi Impermeabili E cominciarono Quattro schizzi a matita Di quel luogo triste E bizzarro Si erano seduti Uno vicino all'altro Su una trave Che sporgeva E i quattro album Sugli otto ginocchi Si venivano coprendo Di piccoli segni neri Che dovevano rappresentare Il ventre semiscorciato Del Marie Joseph Pur lavorando La maggiore Delle sorelle Parlava con me Che continuavo a ispezionare Lo scheletro della nave Appresi così Che passavano L'inverno a Biarritz E che erano venuti Apposta Fino all'isola di Re Per contemplare Il tre alberi arenato Non vera nulla In loro Dell'albagia inglese Erano semplici Bravi pazzerelli Di quegli eterni Arrabondi Che l'Inghilterra Diffonde per tutto il mondo Il padre Lungo Secco Rossa la faccia Incorniciata Dalle fedine bianche Vero sandwich vivente Una fetta di prosciutto Tagliata In forma di testa umana Fra due cespuglietti Di pelo Le figlie Alte di gambe Come piccoli Trampolieri In crescenza Secchi anch'esse Eccettuata la maggiore E tutte e tre carine Ma soprattutto La più grande Avevano un modo Così curioso Di parlare Di raccontare Di ridere Di capire E di non capire Di alzare gli occhi Per interrogarmi Occhi azzurri Come l'acqua profonda Di smettere Di disegnare Per cercare Di indovinare Di rimettersi al lavoro E di dire Yes O no Che sarei rimasto lì Indefinitamente Ad ascoltarla E a contemplarla A un tratto Mormorò Sentito una piccola Movimenta Su questo battello Mi misi in ascolto E subito distinse Un leggero rumore Strano Continuo Che cos'era? Mi alzai Per andare a vedere Attraverso la fessura E gettai un gran grido Il mare ci aveva raggiunti E stava per circondarci In un lampo Fummo sul ponte Troppo tardi L'acqua ci assediava E correva verso la costa Con velocità prodigiosa No, non correva Ma scivolava Strisciava Si allungava Come una macchia smisurata Appena pochi centimetri d'acqua Coprivano la sabbia Ma già non si distingueva più La linea fuggente Dell'impercettibile flutto L'inglese volle lanciarsi fuori Io lo trattenni La fuga era impossibile A causa delle buche profonde Che all'andata Avevamo dovuto aggirare E nelle quali al ritorno Saremmo precipitati Fu un momento di angoscia terribile Poi la piccola inglese sorrise E mormorò Siamo stati noi Le naufragi Tentai di ridere Ma la paura Mi stringeva alla gola Una paura vile Orrenda Bassa Subdola come quei frutti In un lampo Mi apparvero tutti insieme I pericoli che correvamo Avevo voglia di gridare Aiuto Ma chi Le inglesine si erano strette al padre Che guardava con aria costernata Il mare smisurato intorno a noi E cadeva la notte Non meno rapida Dell'oceano che saliva Una notte pesante Umida Gelata Non c'è altro da fare Dissi Che rimanere su questo battello Oh yes Rispose l'inglese E rimanemmo così Un quarto d'ora Una mezz'ora Non so proprio quanto tempo A guardare intorno a noi Quell'acqua gialla Che si addensava Murinava Sembrava ribollire E giocare Sull'immensa spiaggia Li conquistata Una delle tre giovinette Sentì freddo E ci venne l'idea Di ridiscendere Per metterci al riparo Dalla brezza leggera Magelata Che ci sfiorava E pungeva la pelle Mi chinai sul boccaporto La nave era piena d'acqua Dovemmo allora Rannicchiarci Contro il bordo di poppa Che ci riparava un poco Le tenebre Ora ci avvolgevano E ce ne stavamo Stretti l'uno all'altra Circondati dal buio E dall'acqua Sentivo tremare Contro la mia spalla La spalla dell'inglesina I cui denti Ogni tanto battevano Ma sentivo anche Il dolce calore Del suo corpo Attraverso la stoffa E quel calore Era per me Delizioso come un bacio Non parlavamo più Ce ne stavamo immobili Muti Accovacciati come bestie In un fosso Quando c'è il temporale E tuttavia Nonostante tutto Malgrado la notte E malgrado il pericolo Che andava aggravandosi Cominciavo a sentirmi Felice Di trovarmi lì Felice del freddo E del rischio Felice Di quelle lunghe ore Di oscurità E di angoscia Da passare su quelle tavole Così vicino A quella cara Deliziosa fanciulla Cercavo il perché Di quella strana sensazione Di benessere E di gioia Che mi penetrava Perché? Chi può saperlo? Forse perché c'era lei Ma lei chi? Una piccola inglese Mai conosciuta Non ero innamorato Non sapevo Non sapevo chi fosse Eppure mi sentivo Pieno di tenerezza Verso di lei Completamente conquistato Avrei voluto salvarla Sacrificarmi per lei Fare mille pazzie Che cosa strana La presenza D'una donna Può sconvolgerci Fino a questo punto È il potere Della sua grazia Che ci fa prigionieri La seduzione Della bellezza O della giovinezza Che ci inebriano Come un vino O non è piuttosto Una sorta di intuito Dell'amore Del misterioso amore Che cerca incessantemente Di unire gli esseri Che non appena Ha messo uno Di fronte all'altro Un uomo E una donna Mette alla prova Il suo potere E li turba Di un turbamento confuso Segreto e profondo Così come il giardiniare Bagna la terra Perché vi spuntino i fiori Ma il silenzio E il buio Si facevano spaventosi Il silenzio del cielo Dico Perché attorno a noi Udivamo vagamente Un fruscio leggero E interminabile Il rumore attutito Del mare che saliva E lo sciacquio Monotono della corrente Contro i fianchi Dell'imbarcazione All'improvviso Sentii dei singhiozzi La più giovane Delle inglesi Piangeva Il padre Cercava di rassicurarla Cominciarono entrambi A parlare Nella loro lingua Che io non comprendevo Immaginai Che la stesse consolando Mentre lei Continuava ad aver paura Chiese alla mia vicina Avete freddo? Oh sì E avere molto freddo Vole darle il pastrano Lei rifiutò Ma io me l'ero già tolto E ve l'avvolsi Igualmente Nella breve resistenza Incontrai la sua mano E questo mi dette Un brivido delizioso In tutto il corpo E a qualche momento L'aria S'era fatta più pungente E più violento Lo sciabordio dell'acqua Contro i fianchi Della nave Mi alzai Un gran soffio di vento Mi passò sul viso Si levava il vento Nello stesso istante Se ne accorse anche l'inglese Che disse solamente Cattivo per noi Questo Lo credo che fosse cattivo Era una morte sicura Appena qualche amoroso O anche qualche debole ondata Fossero venuti ad attaccare E a scuotere il relitto Che era già così sconquassato Da poter essere trascinato via In mille pezzi Da un cavallone violento La nostra angoscia Si accrebbe di minuto in minuto Da allora A misura che le raffiche di vento Si rinforzavano Adesso le onde Cominciavano a rompersi E vedevo apparire E scomparire nel buio Linee bianche Linee di schiuma Mentre ogni frutto Urtava la carcassa Del mari Joseph Lo sballottava Con un fremito breve Che ci saliva fino al cuore La ragazza inglese Tremava La sentiva rabbrividire Accanto a me E aveva una gran voglia Di stringerla tra le braccia Davanti a noi Laggiù a destra e a sinistra I fari brillavano Sulle coste Bianchi, gialli, rossi Roteavano simili a enormi occhi Occhi di giganti Che ci guardavano Ti spiavano Aspettavano con ansia Di vedersi sparire Uno di loro Era quello che Mi sasperava maggiormente Ogni mezzo minuto Si spegneva Per riaccendersi subito Era davvero un occhio Quello lì Che di continuo Sbatteva la palpebra Sullo sguardo di fuoco Ogni tanto L'inglese accendeva Un fiammifero Per vedere l'ora Poi si rimetteva In tasca l'orologio All'improvviso Da sopra la testa Delle figlie Mi disse con sovrana gravità Monsieur Buon anno Era mezzanotte Gli tesi la destra E lui la strinse Poi disse una frase In inglese E subito le figlie Si misero a cantare Insieme a lui God save the queen Il canto salì Nell'aria cupa e muta E volò via Nello spazio Lì per lì Mi venne voglia di ridere Poi fui vinto Da una strana E possente commozione Sinistro e superbo Quel canto di naufreghi Di condannati Era simile a una preghiera O forse qualcosa di più grande Non si poteva paragonare Al sublime Ave Caesar Moriturite salutant Quando ebbe terminato Pregai la mia vicina Di cantare qualcosa da sola Una ballata Una canzone Per farci dimenticare l'angoscia La consentì E una voce limpida e fresca Salì subito nella notte Cantavo una canzone Che doveva essere triste Poiché le note Si tracinavano a lungo Uscivano con lentezza Dall'ugola E svolazzavano sulle onde Come uccelli feriti Intanto il mare Sempre più minaccioso Percuoteva il reddito Io pensavo soltanto A quella voce E mi venivano in mente Le sirene Se una barca Ci fosse passata accanto Cosa avrebbero detto I marinai Il mio spirito tormentato Si perdeva nel sogno Una sirena E non era stata davvero Una sirena Una figlia del mare A trattenermi Su quella nave Tutta tarlata Che tra poco Sarebbe sprofondata Nel mare Insieme a me Ma all'improvviso Rotolammo tutti e cinque Sul ponte Perché il tre alberi S'era adagiato Sul fianco destro La mia inglesina Mi era caduta addosso L'avevo serrata Tra le braccia E follemente Senza saperlo Senza capire Credendo arrivata All'ultima ora La stavo coprendo Di baci Sulle guance Sulle tempie Sui capelli La nave non si spostava più E nemmeno noi Ci muovevamo Il padre chiamò Kat Quella che tenevo Tra le braccia Dispose Yes E fece un gesto Per liberarsi In quel momento Avrei voluto Che il bastimento Si spaccasse in due Per cadere in acqua Con lei L'inglese disse Piccolo rovescio Niente grave Avere con me Tutte e tre mie figlie Non vedendo la maggiore Aveva temuto Di averla perduta Mi alzai lentamente E all'improvviso scorsi Una luce sul mare Molto vicina Gridai Mi risposero Il padrone dell'albergo Aveva intuito La nostra imprudenza E ci faceva cercare Da una barca Salvi Ne fui desolato Si presero su Del rilitto E poco dopo Eravamo a Saint-Martin Adesso l'inglese Stropicciandosi le mani Mormorava Buona cena Buonissima cena E di fatti Ci mettemmo a tavola Io non ero allegro Rimpiangevo Il mari Joseph Il giorno dopo Grandi strette di mano E promesse di scriverci Ma ci dovemmo separare Partirono per Biarritz Ebi la tentazione Di seguirli Avevo perso la testa Era stato per chiedere La mano Della ragazza Giuro Che se avessimo Trascorso otto giorni insieme Me la sarai sposata Come debole l'uomo Certe volte E chi lo capisce Passarono due anni Senza loro notizie Poi ricevetti Una lettera di lei Da New York Mi diceva Ad essersi sposata Ed allora Ci scriviamo ogni anno Il primo gennaio Mi racconta la sua vita Mi parla dei figli Delle sorelle E mai del marito Perché? E io le parlo solo Del mari Joseph Forse lei è la sola donna Che ho amato No Che avrai amato Ecco E poi chissà La vita ci trascina E poi E poi Passa tutto Si sarà fatta vecchia ormai Non la riconoscerai più Ah Quella da allora Quella del relitto Che creatura divina Mi scrive E ha tutti i capelli bianchi Dio Che pena E quei capelli biondi No La mia inglesina Non c'è più Davvero Che tristezza Che c'è più Che c'è più Che c'è più Grazie a tutti